Mi rivara per aula del Signore. Facendo l'aiso in davanti, con che sproc quintri la casa di Israele. I pari sono mangiati il gerb, i dins dei fissi sono peati. Per me vita sentenze del Signore mio Dio, nessuno non è venuto fuori più con che sproc in Israele. Beh, la vita di tutti, e me, che dal pari con che dal figlio, a son mes, che il carpecchio era di morire come lui. Se uno è giusto e al mette in vore c'è che l'ha comandata, va bene. Non fa gustare sacrai sui pesmons, non alzi voi verso degli idoli da casa di Israele, non sporza la femmina da suo prossimo e non si sdongia di una femmina socia. Non tibia nessuno, al torno c'è che l'ha pegnorato, a noi robe di nessuno e dal suo pane che cara fam e al cuvierge che le crot. Non fa l'usurari, non pratinti il fit, si ten guardato al mal e giudica se on verità fra om e om. Al vada ur dei miei comandamenti, al met un bore di me slezzi, un modo di comportarsi come cavà, che le giuste vivrà di sicuro, sentenze del Signore, mio Dio. Ma se mette al mondo un delinquente, che brame d'ome sangue e al fa magari così no, che sti robis, anche se lui non dà fatta innanzi una, venga stai, al fa gustare sacrai, sui cooks, a sporge la femmina del suo prossimo, al tibie, il puer, il biat, al robe, non torna a cercare pegnorato, all'alza i voi verso da idui e al fa sporcaris. Al fas l'usurari, al pratinti il fit, di sicuro non vivrà. Hai combinati tutti questi porcaris e avrà di morire. Il suo sangue al torno a colà pasora di lui. Però attenti, se mette al mondo un figlio, e un figlio avrà veduto tutti che pecciati, che al fa sopari, e avrà veduto, e non fa compagna, venga stai, non fa gustare sacrai sui cooks, non alza i voi versi idoli del casa di Israele, non sporge la femmina del suo prossimo. Non tibia nessuno, non pegnora nessuno, noi robe, e dal suo pane che l'ha fame e al cuvierge che le crotte. Al ten guardate la sua mano dal mare, non fa usurari, non pratinti il fit, al mette in vore le melezze e al vada ur dei miei comandamenti. Che erano murarate al pecchiato di sopari, vivrà di sicuro. Sopari che magari così no, alla tibiati, il prossimo è robato, quel che la faccia che non è ben, fra miesi del mio popolo, lui sì, che al murto suo peccato. Guardi però o diseis, perché porfino parti la tristeria dal pari, ma al fine la mettuto in vore le leggi e la giustizia, alle là da ur di tutti i miei comandamenti, e ha mettuto in vore, sicuro che vivrà. Che fa il peccato, che l'ha di morire. Il figlio non porterà la tristeria del pari e il pari non porterà la tristeria del figlio. Pasore del giusto resta la sua giustizia e pasore del triste resta la sua tristeria. Se un triste si mende di tutti i peccati che fa e si mette in vore tutti i merezzi e la giustizia, vivrà di sicuro, non ha di morire. No, non sarà ricordata innanzi una delle ribellioni che l'ha fatta, salverà per giustizia che il mette in vore. A io forse gusto che il triste muore, sentenze del Signore, mio Dio. Se si mende delle sue brutte condotte, non è di vivi, ma se il giusto abbandona la giustizia, non è più giusto e si butta malamente, facendo tutti gli sporcaris che ha fatto il triste, è da vivi. Tutta la giustizia che l'ha fatta sarà dismentata per infedeltà che l'ha avuta e per i peccati che l'ha fatta di morire. Guardate se dice, non è giusto il modo di fare di mio Signore. Ascoltatemi bene, chiesa di Israele. È il mio modo di fare che non vi va, o non è forse questo pur di plombo. Se il giusto si lontana dalla giustizia, non è più giusto e si butta malamente perché al muro. Allora, di morire perché il l'ha fatto. Se invece il triste si mende la tristeria che la Buddha al mette in vore l'illegità la giustizia, si vi salverà. Se spaventato si menderà di tutti le ribellioni che l'ha fatte, sicuro che vivrà
non ha di morire. Eppure la Chiesa di Israele dice, non è giusto il modo di fare di mio Signore, è il mio modo di fare che non è giusto, Chiesa di Israele, non è forse questa vita che non va, per la quale giudicherai ognuno secondo la sua condotta. Chiesa di Israele, sentenza del Signore, mio Dio. Mendarsi di tutte queste ribellioni, non ha essi più per guardare su una palisse che os fa scolare in tal mare, slontanarsi di tutte queste ribellioni e fate un cuore nuovo e un spirito crei. Per se mo volete morire, Chiesa di Israele. Io non ho gusto che muore nessuno, sentenza del Signore, mio Dio, mondaisi e si vivaresi. Da sun la mente sono restanze di Israele e dice, c'è Mari Astopo, una leonessa framesa dei leoni, scrofoiata in framesa dei leonus, e ha tirato su i suoi piccoli. Ha tirato su i suoi piccoli, era diventato un leonut, ha imparato a lacerire la prede, ha mangiato toms, ma il forest ha messo fuori un band quintri di lui. E era stato chiappato tra l'altra bocchetta, lo hanno menato in chiadenato, tatiera di Egitto. Quando ha veduto che era là del mare, la sua speranza era sparita, ha scelto un altro piccolo e hanno fatto un leonut. Ha cominciato a stare fra mezzo dei leoni, è diventato un leonut, ha imparato a dare la gaffe, la prede, ha mangiato gli uomini, è entrato in loro palazzo, ha fiscato le loro città, la terra è tutta la sua inta era stata senza parole, quando lo hanno sentito a rugnare. Ma i suoi ambasciatori, i foresti delle province dell'intorno, e hanno tenuto quinto di lui la loro rete, ed era stata chiappata l'altra bocchetta. Lo hanno messo incadenato in un seraglio, lo hanno menato dal re di Babilonia, e lo hanno menato in un luogo che non poteva arrivare nessuno, perché non sentisse più la sua voce. Su per smons di Israele, Tomari ha anche una vita, plantata a Tordalaghe, e ha fatto ua e fues, mediante che aveva tante aghe. E sono cresciuti i rimasti dal comando, hanno avuto bastoni di padronanze, la sua altezza è arrivata fino al nulla, si è veduto tutto il suo splendore, l'abbondanza del suo fues, ma l'hanno fruzzata con rabbia, buttata per terra, e lei ha rinfogato gli elevata e l'ha fatta secciare. E sono colati i raps. Si è secciata la mazza e dal suo comando e l'è consumata dal fuoco. Come è plantata al deserto, con terre sotte e arsenide. Il fuoco ha saltato fuori un'altra mazza, ha consumato sia la mazza sia i raps. Non ha più la mazza dal comando, il bastone di padronanze, che è un lamento e è diventato un cian di corotto.